Ma in cielo un cerchio nel blu sei tu, sei tu Doria Allora ho scritto una cosa che è intitolata Massimo Perrero È vero, sono tifoso della Roma Adesso che sono presidente di una squadra che non è mai doma Nel cuore non ci ho posto più per niente La mia città non la rinnego Adesso tifo la Sampdoria A nessuno mai mi piego La faccio entra dentro la storia Adesso